Ciao e benvenuto nel mio laboratorio, io sono Veronica Forconi e oggi ti porterò con me nella sperimentazione che sto facendo. Mi trovi su Facebook, Instagram e YouTube, ma partiamo subito. Allora, quello che voglio andare a fare è vedere di ricreare il dettaglio della maglia di Yor, quindi sul davanti ha questo dettaglio in cui la maglia non è tutta unita e voglio vedere di ricrearlo lavorando con una maglia acquistata, quindi una stoffa in maglia. E qui mi sono preparato due campioncini, uno è solo a maglia diritta, mentre l'altro è un diritto rovescio. E ora vedo un attimino che cosa succede quando vado a lavorarle. Sono marroni semplicemente perché avevo della lana marrone da poter sfruttare. Allora, cominciamo con la maglia dritto rovescio. Mi prendo un altro ferro leggermente più piccolo di quello che ho utilizzato adesso, giusto per farlo scendere, e quello che vado a provare è sia di perdere interamente una maglia sia di rigirare una o più maglie dall'inizio alla fine del campione. Far scorrere tutte le maglie iniziali fino alla maglia che stabilisco, quella che voglio perdere. Non lo faccio subito all'inizio perché sennò non si vedrebbe l'effetto. Vado a perdere questa maglia, la faccio cadere e poi vedremo che cosa succede. E qui perdiamo un'altra maglia e ne perdiamo un'altra, vediamo se è nella stessa direzione. Ok, questa è nella direzione opposta, quindi la perdiamo e andiamo fino in fondo. Queste sono le maglie perse, 1, 2 e 3, quindi se non dovessero scendere da sole ci aiutiamo con l'uncinetto, prendendo quello della dimensione che ci torna meglio. Una cosa su cui bisogna fare attenzione è che spesso i tessuti, cioè quasi sempre i tessuti, sono lavorati alla fine con qualche tipo di finissaggio, quindi non è detto che la maglia si sfaccia così facilmente. Se lo voleste provare a fare, mi raccomando, chiedete al rivenditore se una cosa del genere è possibile. Premendo leggermente col dito, di solito nella maglia fatta a mano è abbastanza semplice. Allora, se andassimo ad acquistare una maglia fitta in questo modo, una cosa del genere fa l'effetto smagliatura tipo calze, effetto buco, e sinceramente non mi piace. Quindi quello che vado a fare è vado a montare con l'uncinetto la maglia invertita rispetto a quella che ho smontato. Controllate ogni tanto se avete saltato qualche punto, tipo qui. Allora, cercando di vedere un pochino la differenza, direi che non si nota quasi per niente. Bisogna vedere sul tessuto definitivo se questo piccolo dettaglio viene fuori oppure no. Adesso passiamo invece a quella tutta diritta. Ne caliamo una e poi ne caliamo due abbastanza ravvicinate. Anche qui per l'esperimento non importa che arrivate fino in fondo. E questo è come si presenta la nostra maglia
solo dritto con le maglie calate, quindi anche qui viene un effetto buco nel caso di una maglia in questo modo. Ricordate, se la maglia è più fine ci sta che il buco sia più piccolo e quindi potete usarlo tranquillamente. In questo caso secondo me il buco è un po' troppo grosso, quindi vado a provare a fare la stessa cosa che facevo di là. Con l'uncinetto vado a girarmi un lato e vedere che cosa succede. Sul rovescio si vede decisamente la differenza e questo è l'effetto sul diritto. Io direi che questa è la soluzione che mi piace di più e penso che andrò alla ricerca di un tessuto in maglia solo diritta e che possa subire questa lavorazione. Bene, direi che a questo punto ci aggiorniamo appena ho trovato la stoffa. E fammi sapere se vuoi un tutorial sulla costruzione di questo vestito. A presto!